...e sono gli ultimi letti, si va, si va, si va! Partiti! E' in vantaggio Linus Paulin con vicino Garinei. Seguono Spassa Sterry Flag, seguono Alpignano, Budweiser, White Flower, Russell Getty e Katniffan. All'inizio della curva, in vantaggio Sterry Flag, davanti ad Alpignano, Linus Paulin, Garinei, White Flower, Budweiser, Russell Getty e Katniffan. Poco prima dell'ingresso, allunga Sterry Flag, davanti ad Alpignano, Linus Paulin, Garinei e Budweiser. I cavalli entrano in dirittura. Con Sterry Flag in vantaggio lungo la corda, davanti ad Alpignano, Linus Paulin, Budweiser, White Flower, Garinei, Rasalgeti e Katniffan. E' sempre in leggero vantaggio, Starry Flag, attaccato all'esterno da Linus Paulin, lungo la corda, Alpignano, a centropista, a Budweiser, con più all'esterno, Rasalgeti, che seguono White Flower, Garinei e Starry Flag. Sempre in leggero vantaggio Linus Paulin, davanti a Budweiser, White Flower, Rasalgeti e Garinei. E' in passo a Budweiser, attaccato all'interno da Linus Paulin, torna in vantaggio Linus Paulin, davanti a Budweiser, Garinei e Rasalgeti. Grazie. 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 Grazie.